ciao ragazzi eccovi qua ospiti nell'area youtube del convento di lonato di brescia allora ragazzi il microfono manca un microfono mi sembra va bene attento al filo mi raccomando ok allora ragazzi con la festeggiata qui al convento di lonato il compleanno della puttana pampleano il tuo nome vicino al microfono vicino al microfono ripeto ok quanti anni compi 20 anni e vieni da montichiari montichiari provincia di brescia giusto ok patti sei single fidanzata sposata fidanzata fidanzata con due con quello dietro che goloso lui per non sbagliarti sempre dietro che sei incinta si è rimasta piena rimasta piena l'importante è che non si incinta di te dopo non sono tuoi problemi no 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 non è vero non è vero sei sono qui eh no no perché mi guardava dico boh no perché sangue non capivo ah sangue dal dito cosa hai fatto col dito può sanguinare eh ma niente quando eri per terra ah non eri te uno di due per terra ho capito ho capito ragazzi allora patti ti sei divertita qui al convento di lonato stasera il tuo compleanno dai un voto da 1 a 10 al tuo compleanno eh? da allora italiano domandola in inglese dai un voto al tuo compleanno 12 perfetto allora è un buon voto allora già che mi ha dato un tonico ti faccio cantare una bella canzone di vasco rosso ok? vai con Rewind fammi vedere lai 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 a meno che non sia davvero pensando solo a te ogni respiro wow ogni momento che vivo yeah vai vasco a meno che tu sia l'unica l'unica per me le altre le vedo cosa vedo? le altre le vedo? wow vai parti ma te ti sento dentro come un pugno vai vai buon entusiasmo su buonasera ti vorrei ballare cosa vorrei? vorrei morire eh insomma mia tata tomm松 ро fa dicolico del me a la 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 che cosa vorrei stringerti le braccia, le braccia interna al collo e balzarti dove? balzarti dappertutto vorrei possederti sulla portola di casa mia con il Red Wind è tutto necessario perchè tu vai vai veloce come il vento quanto è il speciale di continento sul tuo volto se si velo solo con lo scorrimento lento la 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 fammi potere la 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 fammi vedere la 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 mamà sconti come il vento eeeh la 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 fammi godere A.D. ma sta attaccato il bingo lo occorre illusione e i modi e emozioni che tu Tu non sai nemmeno di tarlo Perché tu parla come vento Se quello di vento sul tuo volto So床e Il vento lento! Dai che scorri! Dai che scorri! Dai che scorri! Fammi godere! Oh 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 oh! Dai! Dai che scorri! Fammi morire! Allo prossimo dai! Dai che scorri! Dai che scorri! Il vento lento! Oh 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 oh! Oh yeah! Scorri dai! Fammi vedere! Votami sedere! Ma l'ultimo! Dai! Scorri il vento lento! Scorri dai! Scorri dai! Scorri dai! Scorri dai! Dai che scorri dai! Dai che scorri dai! Dai che scorri dai! Fammi morire! Wow! Oh yeah! Ragazzi allora! Voi che siete qua quattro uomini facciamo una bella canzone alla nostra Patti! Ok? A lei! Allora siete pronti ragazzi? Sono pronto! Ok! Allora la canzone fa così! Noi ci siamo! Noi ci siamo! Aspettiamo! Ma vediamo la mattina presto! Pappetta! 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 Pappetta!